Gilberto Govi in I Mugni di Baciccia Mi sono stato un sciopo da fottare, mi sento una grazia Oh Baciccia, e stamattina con chi ce l'abbiamo? M'è andato a stare? Stamattina la coppa del mio muro è un po' con lei Continuano a stampare che lei non è a Genova Lo è o non lo è? Ma sì, sì, nato a Genova, a Sena Allora protesti, ci mangiano un gatto, ci mangiano un carico alla mia renda sigla E perché? L'ho già detto e ripeto, che poi non devo mica offendermi Anche se stampano che sono nato altrui, eh? No signora, lei è genovese, ha bisogno che tutti lo sappiamo Ecco, sa cosa potrebbe fare lei? Che ogni tanto viene fuori nella televisione Se lo dica la televisione che è genovese Quello farebbe un baccissimo, ma per farcela sapere a tutti E non ci costerebbe niente Oppure, sa cosa potrebbe fare Come gli automobili Se mette una bella tarca davanti e dietro Con scritto, che è Genova Nato l'anno dopo l'umma, sono molto tardi Raffaele, non promete che lo diranno a la televisione, non promete E poi a prenderà la viazione E aggiungerò anche che sono nato, se ti mino, va bene? Se ti mino? Un po' di roboccio, se ti mino? Se lo ha già un po' di tocarca, se ti mino un po' di fuori No, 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 scusi, secondo Paolo Algo un po' con la voce, ma è che da questo? No, lo so che vuoi, da un orecchio Da questo niente Da qui? Sì Allora d'accordo che è una televisione